Era il Natale del lontano? Non me lo ricordo più che anno era. E tu te lo ricordi per caso, Fiamma? Oh, no, no che non me lo ricordo, Ghiaccio. Non ho mica la memoria del grande capo, io. Era un Natale... Un Natale come tanti altri. Uno come tutti gli altri. O almeno così pareva. E invece... E invece no! Non lo era per nulla e non lo sarebbe assolutamente stato.
Devo ammettere che quest'anno le decorazioni di cielo alto sono incantevoli, no? Ah, tutti gli anni, quando si avvicina il compleanno del capo, mi sento così evanescente, così su di giri. Le ghirlande, la musica delle zampogne, i dolcetti di panna di nuvola. Mi viene una commozione, un calore. Ah, ghiaccio, mi ribolle tutto dentro. Certo, fiamma, fai presto tu a dire così. Ed è facile per te che sei un angelo del sole ribollire. Ma per noi poveri sottoposto, assegnati alle nuvole di altura, è tutta un'altra faccenda. Noi siamo sempre qui, nella nebbia e nell'umidità più rarefatta e gassosa che esista. Mai uno spiraglio di sole, mai un guizzo di calore, mai un guizzo che riscaldi anima e corpo. Solo vento, freddo e goccioline di vapore. Pensa, fiamma, che in 1400 anni ormai anche le mie giunture cominciano a scricchiolare. Senti, ghiaccio, stai forse cercando di contestare le decisioni di... Oh, no! Ciò che lui ha deciso è deciso. È per il bene dell'universo. Tu sei un angelo del freddo, io del caldo. A te le fresche nuvole d'altura e a me il soffocante ribollire del sole. E ogni anno in questo periodo veniamo entrambi assegnati a cielo alto per fare da guardia alle campane. Tu sali di alcuni piani ed io scendo. Non trovi che sia una soluzione paritetica? Sì, sì, hai ragione, fiamma. Ma il grande capo non sbaglia quasi mai. Oh! Volevo dire, non sbaglia mai! Certo che queste campane, ma chi vuoi che se le prenda? Non è mica facile andare in giro per il cielo con una tale refurtiva. Ti noterebbero subito! Ma che dici, ghiaccio? Le campane sono preziosissime, il loro suono magico governa il mondo. Pensa cosa accadrebbe se qualcuno osasse rubarle. Ma questo mai e poi mai accadrà. Vero? Sì. Come non accadrà mai che tu venga con me su al paradiso solare. Ma pensa davvero cosa ti accadrebbe se volassi su. Non so se hai il corredo genetico adatto a sopportare il caldo terribile della ionosfera. Sai, io credo No! Io non credo che ce la potrei fare. Ma a volte amo chiudere gli occhi e immaginare come sarebbe se anche qui sotto venisse un pochino di estate. Il venticello, l'aria tersa, la calura di Ferragosto. Basta che un'ape svolazzi accanto a me ed io ricordo in un attimo quel che amo. Un drink? Lo vorrei! Magari anch'io mi abbronzerei. Penso all'estate perché la amo. Le onde, il mare, la marea e poi caldo a volontà. Se il sole si incontra col ghiaccio freddo, chissà che fa. Credo che guarderebbero tutti te. Il mio sex appeal dal meglio di sé d'estate. Da-ra-da-du. A-ba-ra-ba-ba-ba-bu. Uniamo il freddo ed il caldo intenso. È un'idea che ha davvero senso. Ra-ra-ra-ra-da-da-da-da-da-da-du. Solo in estate il tuo cuore si scalda. La gioia che provo pensandoci è enorme. Questo è il sogno che mi piace da morire. Mi rilassi e poi mi aiuta un po'. Se vuoi sbollire. Sole caldo su di me. Ci saresti anche te. Un'estate da re, da vivere noi insieme. Io glielo dico, non ci provare. Insieme.
Hark of the bells, sweet silver bells, all seem to say, blue cars away, Christmas is here, bringing good cheer to young and old, pink and the bold. Hark of the bells, sweet silver bells, all seem to say, blue cars away, Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding, ding dong. People sing, so not good cheer. Christmas is here. Qui, finalmente. Mi avete fatto aspettare un bel po'. Si può sapere perché ci hai convocati tutti qui, Elisa? Hai disturbato la mia concentrazione, matta e disperatissima. Io non finirò mai di studiare quella sonata di Beethoven. Domani, a lezione di piano, chi lo sente quel brontolone del professor Merlini? E poi, per venire qui, sto saltando la mia lezione di recitazione del metodo Strasberg. Chissà le mie memorie affettive ed i miei richiami emotivi, come ne risentiranno. Ma fatela breve, secchioni. L'arte non morirà certo oggi. Avete la vita per sfondare nel mondo dello spettacolo. Magari quello che deve dirci oggi il nostro presidente è molto più importante. Come membro più giovane, ultima iscritta alla società segreta di giovani investigatori del Collegio degli Angeli, chiedo la parola. Tutti, tutti! La parola ti è negata. Ora parlo io. Ho cose troppo importanti da dirvi. Ieri mi è accaduto un fatto veramente singolare e vi ho convocati qui per mettervi al corrente. Abbiamo un caso su cui investigare! Beh, se le cose stanno così, è tutta un'altra cosa. Parla pure, presidente. Siamo con te e ti ascoltiamo. Pensavo non mi avresti mai convocato per una cosa così importante. Io sono lo stupido del villaggio. Non faccio altro che scrivere sonetti e poesie. Io non sono una persona concreta. Non valgo nulla.
Ma che dici, Thomas? Non è vero niente di tutto quello che dicono quelle boccacce. Tu non sei stupido e ricordati che l'arte e la poesia hanno cambiato e migliorato il mondo. La calunnia è solo un'arma per farti sentire piccolo piccolo. Ma tu, cari a noi, tu non lo sei. Ah sì? Io ho forza di sentire quei nomignoli, quelle risatine dietro le spalle, a forza di vedere lo scherno nei loro occhi, la sufficienza nelle loro risposte. Ho iniziato a crederci. Sono coriandoli che non seminerai. Se poi per ironia prendessi quota, nemmeno da un palazzo punteresti in alto. Ma che stupido che sei, stupido un'altra volta, che parli ad uno specchio e mai alla persona giusta. E da stupido che sei, fai pure finta di niente, che ti fidi e gli credi, intanto sai che mente sempre, sempre, imparare da sempre, camminare da sempre, e non capirai niente, hai sbagliato da sempre, ed è inutile adesso, che ti guardi a uno specchio che non so chi sei.